Ecco Michele, il primo è Michele, il secondo Cristian, Gabriele, sopra fino a qua, Guido, Andrea, Karan, ecco Riccardo, ecco Pitbull, Bartolo, Amedeo, ecco Renzetto, ecco Alessio, Nicola, tallonato da Teddy, ecco pure Costandini, Lele, un'altra volta Michele, Cristian, Gabriele, Guido, Andrea, so Karan, Riccardo, ecco Pitbull, Bartolo, Amedeo, ecco, dai accelera, vai, fino a qua, vai Alessio, Nicola, vai, eccomo ti supera, Ecco Teddy, Lele, a Passo, All'altro lato i giovanissimi, Massimo quant'è? 2, 4, 6, 8, 10 Stanno prendendo un po' fiato, Oh Zio, questa è bella, eh, questa la devi riprendere perché questa è bella, non lo fa neanche Zeman, eh, guarda, eh, All'altro lato,